Ecco, allora scusate il ritardo, buongiorno a tutti. Ovviamente sono giornate un po' frenetiche, queste qua si vede prima delle festività del weekend, si sono appiccicate un po' di cose, tra oggi e domani veramente sì, molto diverse. Quindi, ripeto, mi scuso del ritardo, però insomma oggi ovviamente è una conferenza stampa abbastanza importante, nel quale presentiamo un progetto innovativo. Faccio una premessa, dopo andrò nel dettaglio perché ovviamente sono cose molto, anche abbastanza tecniche, ma diciamo vanno spiegate. Però mi premeva di dirvi due cose. Noi stiamo ragionando su un modo diverso di concepire e affrontare i problemi sociali della nostra comunità. Un problema che mi viene mutuato dalla mia professione, un po' dall'attività medica, cioè del fatto di non agire quando il problema è arrivato a conclusione o è acuto, ma quando è, diciamo, in fieri o comunque nella sua individualità, nella sua prevenzione. In medicina sapete che si parla tanto di prevenzione, ovviamente la prevenzione consiste nell'agire quando non ci sono i sintomi, quando tutto sembra che vada bene. E quindi noi cosa facciamo? Guarda, diciamo prenditi questo, prenditi quello, fai questo, fai attività fisica, per cosa? Per un fine di riduzione dell'evento. Questa cosa ovviamente si applica pari pari anche all'attività sociale, anche alla difficoltà, al disagio sociale, né più né meno, perché ovviamente lì stiamo parlando di eventi fisici, di patologie, però anche qui parliamo di una forma di patologia, di disagio, è una forma di difficoltà delle persone. Qua parliamo dell'anima, della psiche, della società, della comunità, quindi diciamo uno spettro anche più ampio e più complesso perché non è misurabile, cosa che è invece più facilmente nella salute. La glicemia, la pressione, no? Dei parametri ben precisi con i quali poi posso confrontarmi nel tempo. Qui invece no, qui abbiamo dei parametri più difficilmente ripetibili e controllabili, ma certamente evidenti, perché il disagio poi si vede. In questi giorni ci sono io non so, io sono un po' incredulo come tutti voi, credo alla cronaca nera, qua ogni giorno qua si ammazza una persona, una donna, un minore, cioè, non so se sia un effetto acuto di questo periodo oppure se stiamo andando verso qualcosa che non va. Sta di fatto che questi eventi qua non vorremmo più sentirli, ma perché avvengono questi eventi? È una cosa ineluttabile della società, complessa, più complicata, più omogenea, ci sono tanti, insomma, c'è un'evoluzione della società che sta cambiando sicuramente. Sta di fatto che noi vogliamo cercare di intervenire prima, insomma, quindi anche questi progetti servono a organizzare il nostro modo di agire in modo tale da prevenire gli eventi acuti e tragici poi che conosciamo e abbiamo sotto gli occhi di tutti. Quindi adesso vi leggerò queste due paginette preparate insieme alla dottoressa Zanco, insomma, che ovviamente diciamo l'anima e che ringrazio pubblicamente del suo impegno, perché proprio vanno in questo senso, vanno a cercare, è uno dei tasselli che noi vorremmo mettere in piedi per cercare di prevenire il più possibile il disagio psichico, sociale, anche economico alla fine, che poi esita anche in situazioni anche più gravi. Quindi nel darvi il benvenuto a questo evento di presentazione della piattaforma informatizzata Startup Community, riporto la mia soddisfazione e quella dell'intera amministrazione comunale per la sua nascita e la sua inaugurazione. Siamo arrivati, ovviamente come tutte le cose che si inaugura hanno tutte dietro un grande lavoro. Voi siete tutte persone che avete lavorato, che sapete cosa vuol dire organizzare un evento, organizzare una struttura, organizzare una qualsiasi tipo di attività. La piattaforma risponde ad un nuovo modello di fare welfare, dicevo anche prima. È uno strumento per far conoscere le progettualità proposte dall'Alleanza con specifica attenzione a quelle del progetto, un progetto tra virgolette che si chiama Tutti per la comunità e la comunità per tutti, finanziato dalla Regione Veneto, quindi un progetto ben preciso.
Si tratta di un progetto che vuole sostenere la genitorialità, importantissima, ovviamente il nucleo della famiglia, il nucleo primigenio della società, supportare le famiglie ed ampliare l'offerta di servizi di opportunità attraverso una serie di azioni concrete mirate ad alimentare il welfare familiare e comunitario nell'area portogruarese. È il primo laboratorio di innovazione ed investimento sociale in cui tutti gli attori dell'Alleanza per la Famiglia dell'area portogruarese, attualmente sono 46 partner, quindi una bella famiglia, diciamo, a nostra volta, lavorano in rete, in cui tutti questi attori lavorano in rete, dentro sistemi di governance collaborativi in cui le risorse si integrano. La piattaforma vuole mettere in connessione il progetto e le azioni con i cittadini e le realtà territoriali in un'ottica di rete dove vi è la possibilità del singolo di sostenere le fasi del progetto attraverso donazione e volontariato, facendo leva sulla corresponsabilità educativa e la generatività territoriale. Quindi un meccanismo complesso a dirsi, ma poi forse un po' più facile a farsi. Come tutte le cose all'inizio sono un po' complicate, ma poi sono fruttuose, anche perché vengono da esperienze già fatte. Non ci inventiamo quasi niente, però le applichiamo, abbiamo la voglia di applicarle. Due infatti sono i goal, diciamo gli obiettivi da raggiungere e coincidono con due principali risorse. Abbiamo due risorse. La risorsa tempo dei volontari, che si rendono disponibili attraverso la loro messa a disposizione nella comunità, e questo lo sappiamo che è fondamentale, terzo settore, volontariato, senza il quale non si farebbero tante cose, ed è una forma di restituzione quasi nostra verso la società di ciò che abbiamo avuto. Io la intendo così, perché i volontari dovrebbero perdere del tempo, non perdono del tempo, lo mettono a disposizione, penso, per una forma di gratitudine e anche di solidarietà, perché no, verso la comunità. Però ovviamente anche le risorse economiche attraverso le piccole donazioni, due modi diversi ma estremamente significativi per esercitare la partecipazione attiva all'interno della nostra comunità. Sin dalla stesura del progetto Tutti per la comunità e comunità per tutti, che ricordo ovviamente è arrivato primo in tutta la regione Veneto e che ha portato nel nostro territorio portoghese ben vile denaro 160.000 euro, però il denaro è importante, anche questo. Era chiaro al nostro servizio sociale la necessità di pensare a un welfare rinnovato che, muovendosi in una logica preventiva, che vi vedevo prima, cerca di anticipare i cambiamenti sociologici, uscendo da logiche assistenzialistiche che non sono più sostenibili, e non fatto sostenibili, anche sostenibili, ma non logiche, meno logiche, insomma, delle altre, meno logiche. Ciò che si rende sostenibile oggigiorno è sicuramente un modello di innovazione sociale di welfare capacitante, ovvero capace di generare opportunità di empowerment, cioè di potenziamento della comunità, la comunità che diviene sia risorsa attiva che beneficiaria delle proprie azioni. È un circolo positivo, un feedback positivo, io ti do e io ricevo, e questo genera sia la voglia di fare che anche un senso di comunità per la quale io ricevo, ma non mi sento in debito, mi sento parte della comunità, perché la logica assistenzialistica, che pur ben venga, perché sicuramente la Caritas cristiana è importantissima per tanto tempo e ancora adesso è importante, però deve essere, diciamo, rafforzata da un senso di do e ricevo, non ricevo e basta, perché il ricevo e basta è un po' sterile, poi dice, ma sì, poi si adagia qualcuno, ricevo, poi sì, tanto la società ci pensa, tanto qualcun altro ci pensa ad assistermi, non sarò io che sono debole a ridare, ma magari il mio familiare, qualcuno che mi ha visto, ridà ciò che ho ricevuto. Quindi questo circuito positivo è fondamentale per attivare un welfare di tipo nuovo.
Una comunità che ancora prima acquisisce la consapevolezza delle proprie risorse e l'importanza di partecipare alla condivisione nella struttura di un patto educativo di comunità dove si riportano valori e principi educativi in cui riconoscersi e a cui ricorrere con coerenza nell'ardito compito della generatività e quindi della cura e attenzione delle nuove generazioni. Sostanzialmente noi dobbiamo riempire questo agire di un'etica, di un perché lo faccio. Lo faccio perché è giusto, lo faccio perché anche ho un'etica cristiana, perché no? Perché anche i nostri valori sono importanti, ma lo faccio anche perché c'è un'etica sociale, morale, anche laica, ripeto, del do, perché un domani posso ricevere in una continuità, diciamo, di organismo, l'organismo come San Paolo, insomma, la mano è funzione del corpo, no? Cioè non è solo la mano è importante, sì, ma se non c'è il corpo e così via, tutto il corpo è importante e quindi questo è il significato di queste parole qui, dare un motivo per cui io agisco, perché altrimenti perché lo dovrei fare, no? In maniera sociale, se no penserei solo a me stesso, allora non siamo più società, siamo qualcos'altro. Tutto questo ha portato all'ideazione prima e alla realizzazione poi della piattaforma che vedremo oggi. La piattaforma è uno strumento, assolutamente uno strumento. Abbiamo bisogno anche della forchetta e del coltello per mangiare e questo è uno strumento, ma ovviamente tutto quello che abbiamo detto è il perché e cosa vogliamo fare di questo strumento, con questo strumento. Da questa piattaforma si può accedere attraverso il link anche allo sportello famiglia del Veneto orientale, dove si possono trovare le principali informazioni utili per le famiglie, i bandi, i servizi e dove rivolgersi per un sostegno. Adesso ovviamente, quindi questo, qua siamo arrivati, vi ho dato le principali, diciamo, motivazioni e il quadro sul quale agiamo, adesso però bisogna agire perché noi siamo anche uomini pratici, non siamo persone che amano la filosofia in quanto tale. È bella, sì, sicuramente, ma bisogna anche agire nella società, qua di fuori ci sono le persone che si aspettano da noi delle risposte. E quindi lascio alla dottoressa Zanco entrare nel merito un po' di questi strumenti, di questo strumento in particolare, che si collega ad altri strumenti. Qui abbiamo, diciamo, il vantaggio che la società moderna si avvale della tecnologia, e ben venga la tecnologia usata in maniera proficua e vantaggiosa. Basta schiacciare un bottoncino, l'accesso alle informazioni, per esempio. L'accesso, una volta molti gruppi di potere si tenevano le informazioni, perché le informazioni sono potere. In questo caso le informazioni non sono potere, servono per migliorare la vita dei nostri concittadini. Vi ringrazio e buon lavoro. Grazie. Bene, prego. Allora, Anita, prego te. Sindaco. Sì, ecco, grazie. Si vede chi è esperto con la parte. Esatto. Rispetto, dicevo, il sindaco ci ha fatto la cornice rispetto al senso e al significato che... Prego. Sì, grazie. Rispetto al senso e al significato che le iniziative che oggi noi andiamo a presentare, la piattaforma Startup Community, hanno all'interno della nostra alleanza, ma sono un po' il senso e il significato che tutte le iniziative hanno dentro il progetto Tutti per la comunità e la comunità per tutti, dove questa di oggi è uno strumento, come diceva giustamente il sindaco, che funge un po' da contenitore rispetto a molte altre azioni che l'Alleanza sta compiendo e sta avviando. L'Alleanza, con il finanziamento che abbiamo vinto, uso il plurale dato che in platea ci sono i partner dell'Alleanza, siete tutti partner della nostra Alleanza, quindi tutti avete insieme a noi partecipato sin dalla fase della coprogettazione e quindi della stesura del progetto, quindi sappiamo tutti di che cosa si tratta e quanto
come giustamente diceva il Sindaco, quanta operosità tradotta poi in concretezza, che è la vera caratteristica della nostra alleanza, si sono così disseminate in tutti questi mesi di lavoro. Tutti per la comunità e la comunità per tutti prevede in queste settimane il lancio contestuale di, ci stiamo arrivando, 7 EduLab, quindi 7 laboratori educativi pomeridiani che si svolgono nel nostro territorio. Territorio che ricordo essere l'area portogruarese, non il solo comune di Portogruaro, quindi cercando di essere sintetici, abbiamo l'Istituto Comprensivo Bertolini e Pascoli qui di Portogruaro, abbiamo Concordia Sagittaria che fa partire questa settimana parte l'EduLab, San Michele al Tagliamento nel plesso di Bibione, San Stino di Livenza. C'è un EduLab sperimentale che vede l'ibridazione di diverse risorse formali ed informali, ovvero l'Aurora San Nicolò della Società Sportiva di Calcio di Portogruaro mette a disposizione i propri spazi, un'associazione, il Cortile delle Nuove Idee, mette a disposizione il proprio personale, noi integriamo con le risorse dell'alleanza e quindi è in avvio anche quell'EduLab. Per poi arrivare tra la fine dell'anno e l'inizio del prossimo anno solare all'inaugurazione di un centro di aggregazione giovanile presso l'Isis Da Vinci. Quindi l'EduLab in quel contesto si configura con un target d'età che va dai 14 ai 20 anni, con l'intento di minore sostegno alle attività scolastiche, ma più ampio raggio e accoglienza dei bisogni educativi dei nostri adolescenti. Oltre a queste iniziative è in fase di chiusura, dato che poi c'è uno scambio mail di aggiornamento costante per tutti i partner dell'alleanza, ma per chi non ne fa parte informiamo anche il resto della cittadinanza, è in fase di chiusura un'altra attività che si chiama 10 eventi. Abbiamo sfidato il territorio invitandolo in forma associativa, rappresentativa, quartieri, scuole, chiunque fosse interessato ad organizzare eventi dedicati alla famiglia, quindi eventi amici della logica family friendly. Quindi abbiamo chiesto uno sforzo alle realtà che già sono effervescenti, sono ricche, sono stimolanti, sono valorose dal punto di vista dell'offerta degli eventi in tutto il nostro territorio, abbiamo chiesto di alzare un po' l'asticella e di pensare nell'organizzare gli eventi dedicati all'intera comunità a un focus preciso che fosse quello dei bisogni delle famiglie. È un po' diverso organizzare un evento che meramente si concentra, è già tanto, ma meramente si concentra sulla vetrina delle proprie attività, rispetto invece a fare un pensiero su un destinatario, un interlocutore che non è necessariamente ed esclusivamente il singolo cittadino, ma è la famiglia. Quindi, come dire, cominciare a divulgare nella nostra comunità una cultura della famiglia, una cultura di accoglienza e di inclusione dei bisogni delle famiglie. Altre attività che stiamo inaugurando e che stiamo coprogettando sono sicuramente delle iniziative a sostegno della genitorialità che andremo tra l'inverno e la primavera a proporre nel territorio. Percorsi di sostegno e di accompagnamento al ruolo dei rappresentanti di classe che hanno una funzione veramente di protagonismo attivo, concreto, con l'intento di sofisticare sempre di più a un linguaggio di dialogo tra il mondo della scuola e il mondo delle famiglie. Tutte queste iniziative, ripeto, fungono da accompagnatori di una comunità che, come diceva il Sindaco, dovrebbe al termine di questo finanziamento, è un po' una deadline che ci diamo, giugno 26, quando in realtà sappiamo che la nostra alleanza è viva da 8 anni, quindi sicuramente è il lavoro di anni, è il lavoro di tanta ibridazione e tanto pensiero effervescente. L'idea è che alla fine del giugno del 2026 riusciamo a stendere un patto educativo di comunità che non sia un documento calato dall'alto, che sia una mera raccolta di firme e di sottoscrizioni, ma sia la raccolta di un puzzle
rispetto a condividere valori e principi educativi della nostra comunità, dove ognuno ci mette un pezzo, dove ognuno sente che il proprio pensiero, il proprio punto di vista del mondo associativo, sportivo, sociale, le scuole, l'azienda sanitaria, i comuni, si confrontano e si interrogano rispetto a che cosa significa essere amici delle famiglie, dove, e questo introduce la piattaforma, le famiglie diventano protagoniste. In primo ruolo le famiglie, con tutti i servizi che noi andremo ad attivare in questo periodo, avranno sempre più la possibilità di essere coinvolte, di essere portavoce dei propri bisogni, osservatorio all'interno di una comunità e, come diceva il sindaco, alla fine la comunità diventa sia chi offre le risorse sia chi ne fruisce in prima persona. Abbiamo deciso di partire con una piattaforma informatizzata. La Regione ci imponeva di essere sostenibili oltre il finanziamento che andavamo a ricevere. La logica della Regione ovviamente è quella di erogare dei finanziamenti che fungano da promozione, che diventino un po' un motore all'interno delle comunità. Quindi noi abbiamo accolto questa sfida e abbiamo ritenuto che uno strumento utile per poter rendere la nostra comunità sostenibile, uno tra gli strumenti, poteva essere sicuramente una piattaforma informatizzata, dove due saranno gli obiettivi che andremo a raggiungere nel primo lancio. Oggi noi facciamo formalmente il primo lancio del primo obiettivo da raggiungere. La piattaforma rimarrà in vita fino almeno al 30 di giugno, quindi nel corso di questi 20 mesi che mancano, circa, faremo diversi lanci, quindi diversi stimoli e diverse sfide lanciate al territorio. In questa prima sfida, come si diceva poco fa, 2 goal. Il primo, la raccolta del volontariato che andrà a sostenere il lavoro dei professionisti dentro gli EduLab. Ci tengo a sottolineare che andrà a sostenere il lavoro dei professionisti. Il volontariato non sostituisce l'opera dei professionisti. Il volontariato sarà quel coadiuvare il lavoro prezioso dei professionisti e, rendendosi altrettanto prezioso, consentirà di avere più occhi attenti, di raccogliere motivazione, passione, risorse umane di cui il nostro territorio è veramente ricchissimo. Quindi andranno concretamente questi volontari a dare una mano nella gestione dei pomeriggi insieme ai nostri bambini, se parliamo delle primarie, o adolescenti se parliamo delle secondarie di primo grado. L'altro goal è sicuramente quello di natura economica, dove andremo a raccogliere attraverso le donazioni, piccole donazioni dei cittadini, materiale di cancelleria su tutti gli EduLab, l'acquisto di un ping pong e un calcetto balilla da dedicare al centro di aggregazione dei giovani e il costo di un laboratorio sull'avvicinamento alla lingua dei segni. Gli EduLab nostri tutti hanno una durata di 2 ore per i 2 pomeriggi che vengono offerti. Nella prima oretta c'è un'attività di sostegno ai compiti con modalità di gruppo, dove si svilupperà la peer education, quindi anche un aiuto tra i ragazzi, un momento ricreativo di merenda e un momento poi successivo in cui ci saranno attività educative. In questo autunno, con altri fondi della Regione, quindi con le politiche giovanili, riusciamo ad offrire ai nostri bambini e ai nostri preadolescenti dei laboratori di body percussion. Quindi avranno la possibilità, attraverso la musica, attraverso il movimento, dopo che si sono consolidati in gruppo, quindi per un primo mese e mezzo li lasciamo gestirsi, conoscersi, offriremo fino al mese di gennaio questa proposta educativa, con l'intento di diffondere tra i bambini lo star bene, il crescere individuale, il crescere all'interno del contesto sociale, nella logica del rispetto, nella logica del rispetto dell'altro e del rispetto anche dei contesti. Questi 2 goal ci siamo interrogati e ci siamo detti: ok, una piattaforma informatizzata che adesso la collega Emanuela Binetti ci presenterà e a tutto il territorio avremo la possibilità di vederla in modo ufficiale per la prima volta. Piattaforma che ha impegnato 4 mesi e mezzo di lavoro, nel senso che poi raccogliere tutto il materiale veramente è stato sfidante.
Questa piattaforma si avvarrà dell'attività e della raccolta fondi del crowdfunding. Crowdfunding deriva dall'inglese crow, folla, funding, finanziamento, significa avere la possibilità di offrire alla collettività l'intento di poter partecipare attraverso una donazione, che sia di tempo o che sia di denaro, partecipare e condividere un progetto di interesse collettivo. La finalità del crowdfunding è duplice: raccogliere concretamente risorse, in questo caso sia tempo che denaro, dall'altra parte fungere da azione di marketing. La piattaforma, come poi lo vedrete, consentirà a chiunque partecipa e anche a chi non partecipa ma è curioso di andare a verificare, a vedere di che cosa si tratta, di poter diventare promotori del linguaggio, del senso, del significato dell'alleanza. Come dire, attraverso la piccola partecipazione, con la mia donazione di denaro piuttosto che di tempo, io sento di appartenere alla mia comunità, sento che divento a mia volta promotore di questa realtà nuova. Il gruppo funzionerà in questo modo, poi lo vedrete con Emanuela. Io cittadino di tutto il territorio, mi profilo all'interno della piattaforma, offro la mia disponibilità di tempo piuttosto che la donazione, è già tutto standardizzato all'interno della piattaforma. Per quanto riguarda i volontari, siccome l'intento dell'alleanza è la coerenza educativa, ricordiamoci che dobbiamo andare a stendere un patto educativo di comunità alla fine di questo periodo. L'intento è quello di raccogliere i volontari che si profilano e cominciare insieme ai volontari e ai professionisti un processo di accompagnamento di tutte le risorse umane che si interfacciano con le iniziative dell'alleanza, proprio per avvicinare i linguaggi. Dato che siamo tutti partner dell'alleanza, possiamo, penso, con molta tranquillità dirci che tutti sposiamo un obiettivo, quello dell'alleanza, ma abbiamo ancora linguaggi che non sempre sono i medesimi. Si tratta di un processo di cultura, di accompagnamento a che cosa significa condividere la governance del territorio. Detto questo, lascerei la parola alla dottoressa Emanuela Binetti, che è responsabile della comunicazione dei social della ditta alla quale abbiamo dato l'incarico di gestire insieme a noi la piattaforma, che è la CG Moving, la quale ci rappresenterà e ci presenterà. Siamo anche un po' emozionati perché finalmente diamo vista e voce a quello che è stato il lavoro di tutti questi mesi, dove c'è una parte in cui si rappresenta che cos'è l'alleanza, c'è una parte di spazio di tutti i partner che appartengono all'alleanza e dove ci si addentra rispetto agli obiettivi che si intendono perseguire. Prego Emanuela, grazie della pazienza perché sei in linea da un bel po' di tempo. Vai. Buon pomeriggio a tutti, grazie per essere qui e grazie di averci invitati. Io appunto sono Emanuela Binetti e rappresento WelfareX, il provider che ha realizzato Startup Community, e sono qui per illustrarvi brevemente il sito e le sue funzionalità. Vado subito a condividere lo schermo, così lo possiamo navigare insieme. Eccoci qui, ditemi se lo vedete. Sì, ok. Perfetto, allora cominciamo subito dall'home page, che costituisce un po' il biglietto da visita di un sito e che in questo caso è stata strutturata un po' come una vetrina che anticipa e introduce i contenuti che vengono trattati nelle diverse pagine presenti nel sito. La prima sezione illustra proprio le attività di crowdfunding e dona il tuo tempo che sono state raccontate prima. In ogni box è presente un link che rimanda alle rispettive pagine che vedremo a breve e all'interno delle quali poi vengono illustrate e presentate le varie progettualità attive e che è possibile sostenere. Segue una breve sezione introduttiva che anticipa un po' i contenuti della pagina chi siamo e che introduce per l'appunto la piattaforma e il concept che c'è alla base. La terza sezione è strutturata un po' come una gallery. Mi soffermo su questa sezione in particolare perché ora vi mostro quello che è un po' il meccanismo che si ripete a livello strutturale in tutto il sito.
Qui vengono mostrati un po' i servizi e le proposte più interessanti attive al momento, sotto forma per l'appunto di gallery. Cliccando sopra il box su cui si desidera avere maggiori informazioni, quindi sul link, si apre una pagina informativa. All'interno di questa pagina informativa si trovano dei contenuti che variano ovviamente da servizio a servizio, ma che in genere presentano una descrizione completa, indicazioni sul funzionamento del servizio, quindi magari è necessario prendere appuntamento oppure è aperto al pubblico, modalità di fruizione, quindi con giorni e orari, target di riferimento, eventuali recapiti, quindi mail, numeri di telefono, indirizzi, link a siti consultabili, nonché informazioni sulla realtà che eroga il servizio o che si occupa dell'iniziativa. Dove necessario, come in questo caso, anche allegati, sono presenti degli allegati che possono essere documenti, grafiche, brochure o comunque elementi esplicativi. In altre schede, poi lo vedremo a breve perché ripeto il meccanismo si ripete, è presente anche la mappa con la geolocalizzazione inerente il servizio. Non può mancare, è sempre presente in tutte queste schede, il pulsante richiedi informazioni per coloro che desiderano ricevere ulteriori informazioni. Apre un piccolo form che, se compilato, consente di formulare appunto delle ulteriori domande o richieste. Qui è possibile inserire i propri recapiti e inviandolo, le richieste arrivano direttamente agli operatori di Startup Community, che ricontatteranno l'utente per fornirgli le informazioni richieste. Completiamo la panoramica dell'home page. Andiamo a fondo pagina e abbiamo inserito uno specchietto che sostanzialmente invita gli utenti a visitare anche Sportello Famiglia Veneto Orientale, che è un altro portale realizzato da WelfareX e che offre sostanzialmente informazioni sui servizi e le opportunità rivolti ai cittadini e alle famiglie che risiedono nel territorio dei comuni del Veneto Orientale. Sulla pagina Chi siamo non mi soffermo molto perché i suoi contenuti possono essere consultati da ognuno di voi semplicemente navigando il sito. Non ci sono funzionalità particolari che io vi devo raccontare, semplicemente qui si narra un po' la storia dell'Alleanza per la Famiglia, i partner e la mission, con anche un video illustrativo. Andiamo invece a concentrarci sulle pagine principali, che quindi mostrano più funzionalità all'interno del sito. La prima pagina partner, che come dice il nome stesso mostra i partner che aderiscono all'alleanza, suddividendoli in 3 categorie: comuni e istituzioni, scuole e realtà del territorio. Cliccando su ciascun box si apre una gallery completa dei partner che aderiscono all'alleanza per ciascuna delle categorie. Quindi ora vi faccio vedere, ve le mostro brevemente per illustrarvi come funzionano i diversi livelli che compongono i box. Adesso, cliccando su comuni e istituzioni, abbiamo la gallery completa dei comuni e delle istituzioni, come abbiamo detto, che aderiscono all'alleanza. Aprendo il primo comune che ci troviamo davanti, quindi cliccando sul link, abbiamo il catalogo dei servizi completi offerti da quel comune e quindi qui li trovate elencati come se fosse un catalogo. A questo punto abbiamo detto che il meccanismo è lo stesso. Cliccando sul servizio di interesse si apre una scheda informativa completa su quel servizio. Abbiamo già un po' affrontato i contenuti, qui potete vedere anche la mappa con la geolocalizzazione. Torniamo alla pagina partner, così vi mostro anche le altre 2 categorie. Cliccando su scuole si apre la gallery delle scuole suddivise e organizzate per ordine e grado. Si va dalle scuole dell'infanzia fino all'università. Scegliendo il grado di interesse, anche in questo caso si aprono gli istituti o i servizi correlati e anche qui l'ultimo livello è quello della scheda informativa inerente, in questo caso, lo specifico istituto. Concludiamo la panoramica della pagina partner con il box dedicato alla realtà del territorio, che sono enti, associazioni e fondazioni distribuiti sul territorio che aderiscono all'alleanza. Qui troviamo
la gallery completa. Andando a selezionare quello di interesse, anche in questo caso si apre la pagina con il servizio offerto da quella specifica realtà. L'ultimo livello, come sempre, abbiamo detto essere la scheda informativa del servizio specifico. Passiamo alla pagina crowdfunding. Questa pagina è dedicata, come è già stato detto, alle raccolte fondi organizzate periodicamente dall'Alleanza a sostegno di progetti comunitari che sono rivolti a migliorare il benessere della comunità. Che cosa si trova nel dettaglio in questa pagina? Allora, si trovano tutte le raccolte fondi attive, attualmente attive, con una data di avvio e di chiusura delle raccolte fondi. I diversi goal da raggiungere e in ciascun box è indicato un tetto massimo in termini di denaro necessario a supportare quel progetto, oltre ovviamente alla cifra che è stata raggiunta fino a quel momento. Ora la vedete a zero perché i progetti verranno lanciati a breve, ma una volta partiti troverete la cifra aggiornata in tempo reale. Cliccando sul progetto di interesse che quindi si vuole sostenere, oltre ad aprirsi la scheda informativa con la possibilità di richiedere appunto ulteriori informazioni, compare il pulsante per effettuare una donazione in denaro. Allora, in questo caso le donazioni in denaro vengono gestite direttamente dal comune, quindi cliccando su questo pulsante da qui è possibile, si viene rimandati alla pagina per effettuare i pagamenti verso la pubblica amministrazione MyPay Veneto. Ve la mostro brevemente, è un sistema, molti di voi lo conosceranno, rapido e sicuro, è sufficiente inserire l'ente e la tipologia di pagamento tra le varie presenti, in questo caso è donazioni. Procedendo, compare, si apre un modulo che è importante. Allora, questo modulo richiede i dati anagrafici e fiscali del donatore, nonché i dati relativi alla donazione che si intende effettuare. È importante compilare questo modulo non solo perché finalizza la donazione in denaro, ma perché permette di emettere, genera sostanzialmente la ricevuta che il donatore può conservare anche e soprattutto per accedere alle detrazioni fiscali previste sostanzialmente dal caso. Ora torniamo al sito e passiamo all'ultima pagina, che è quella di Dona il tuo tempo. È strutturata in maniera quasi identica alla pagina crowdfunding, ma qui le donazioni, come è stato detto, non avvengono in termini di denaro, bensì in termini di tempo e competenze. Cosa significa appunto? Che i cittadini possono proporsi come volontari offrendo un po' del loro tempo e le proprie conoscenze specifiche a supporto di un dato progetto. Anche in questo caso possiamo vedere le date di avvio e di chiusura, in questo caso di reclutamento dei volontari, i box che introducono i vari progetti attivi. Per ognuno, in questo caso, si vede il monte ore complessivo delle ore necessarie a supportare quel progetto e la cifra aggiornata in tempo reale che si vedrà sarà quella delle ore ricevute, quindi donate fino a quel momento. Cliccando sul progetto che si desidera sostenere, oltre alla scheda informativa, abbiamo i pulsanti per donare ore di tempo. Qui vedete già selezionate alcuni monte ore. In questo caso, mentre per quanto riguarda il crowdfunding la donazione e quindi la raccolta di denaro veniva gestita dal comune, in questo caso a gestire il reclutamento e la selezione dei volontari sarà Cooperativa Itaca, per cui non si viene rimandati a un sito esterno cliccando su uno di questi pulsanti, bensì si attiva un wizard in 4 semplici step che permette all'aspirante volontario di inviare la propria candidatura per quel progetto. Ve lo mostro molto brevemente. Il primo step riassume il progetto, il secondo step mostra le ore che è possibile donare, già selezionate in base al pulsante che si è scelto di cliccare, però diciamo che in questa fase se uno cambia idea può tranquillamente andare a cambiare la sua selezione. Proseguendo
si apre un piccolo form all'interno del quale vengono ancora una volta chiesti i dati di profilazione dell'aspirante volontario e i propri recapiti. In questo modo, completando la procedura, ovviamente qui non va avanti perché non ho inserito i dati, si apre l'ultimo step che è quello che prevede il riepilogo dei dati inseriti. A quel punto si può procedere all'invio della propria candidatura. La richiesta arriva agli operatori di Cooperativa Itaca che ovviamente valutano e poi assegnano i cittadini, gli aspiranti volontari al progetto ricontattandoli. La panoramica del sito si conclude con quest'ultima sezione nella pagina di Dona il tuo tempo che vi mostra sostanzialmente un piccolo form. Questo piccolo form permette di inserire, permette al cittadino, all'aspirante volontario, di partecipare alla selezione dei volontari anche se per un qualsiasi motivo non è riuscito ad aderire ad uno dei progetti riportati, quindi attivi nella parte soprastante. Per vari motivi, perché il monte ora è stato raggiunto, perché il progetto è appena arrivato a chiusura. Poiché si è sempre alla ricerca di volontari, il cittadino può comunque autocandidarsi compilando questo form, inserendo il proprio nome e la propria mail di contatto e nel campo in cosa vorresti aiutare può andare a specificare il progetto per il quale intendeva proporsi come volontario oppure molto brevemente riepilogando quelle che sono le proprie competenze o le proprie attitudini e inviando la propria autocandidatura agli operatori di Itaca che in questo modo potranno valutarla e ricontattare il cittadino per collocarlo in una nuova progettualità o comunque in un'attività che sia affine. Arrivo, interrompo la condivisione. Io ho completato la panoramica del sito, spero di essere stata sufficientemente breve ma esaustiva e vi ringrazio per l'attenzione. Grazie, grazie mille. Allora, che vi pare? Voi che ci avete lavorato? Ci siamo? Siamo riusciti a realizzare quello che avevamo in mente? Ok. Suggerimenti, richieste, cose che non sono chiare? Questa è la risposta che volevamo sentirci dire. Ok, va bene. Allora, sappiamo Emanuela che tu devi scappare perché hai un'altra riunione, quindi grazie davvero. Dal primo parte viene effettivamente lanciato, quindi è il momento in cui chiunque si può profilare per donare tempo o risorse piuttosto che curiosare dentro la piattaforma. Il primo obiettivo, avete visto, si concluderà il 31 di gennaio e nel frattempo l'Alleanza lavorerà e individuerà nuovi obiettivi. Il primo è stato indotto dallo staff organizzativo, siamo nella fase di avvio e promozionale. Gli altri obiettivi futuri saranno condivisi con i vari tavoli di lavoro che mano a mano nasceranno accanto al dopo scuola, agli EduLab, accanto all'evento 10 eventi e via avanti. Sempre di più la cittadinanza parteciperà dicendo il proprio parere, sottolineando a suo avviso quelli che sono i bisogni della comunità, partecipando attivamente. Ok? Manuela, grazie. Grazie, arrivederci, Ciao. buon lavoro a tutti. Grazie anche a te, ciao ciao. Dal primo, giorno dei santi, ogni santo parte anche la piattaforma, ok? Va bene, se non abbiamo domande o anche veramente suggerimenti, vi lasciamo proseguire nel ameno pomeriggio che ci regala un po' di sole, finalmente. Grazie molte. Grazie. Graziano, hai spento grande, ma adesso si può parlare. Tempo, anche il tempo. T e l'ale. Come sì, sì.